Buona giornata cari telespettatori, siamo in diretta, siamo insieme e inizia un ciclo di settimana in settimana. Cercheremo di mantenere il martedì come giornata stabile, ma potrebbe esserci dei cambiamenti, di approfondimento turistico, informativo, ma non soltanto della nostra regione, della regione del Veneto. E questi approfondimenti sono svolti in collaborazione con la regione del Veneto. Di volta in volta percorreremo il territorio, visiteremo le città d'arte, visiteremo la laguna di Venezia, andremo in Polesine e poi vedremo tante altre caratteristiche e peculiarità di questa straordinaria regione dal punto di vista turistico, un turismo anche sostenibile, perché no, fruibile a tutti, ma soprattutto anche a volte un turismo visto con un occhio diverso, quindi non solo le principali mete conosciute, ma angoli prospettici particolari. E quindi cercheremo in qualche modo di farvi innamorare o reinnamorare di alcune località straordinarie. Incominciamo da qualcosa di molto semplice, perché è facile innamorarsi della laguna veneziana, di una città straordinaria come Venezia, però non sempre è così altrettanto facile capirne i segreti, cosa cela e soprattutto cosa sta dietro il lavoro di una promozione di un territorio che è strategico. Il turismo è importantissimo per la nostra regione, lo sappiamo, è un momento economicamente difficile, ne abbiamo parlato tra l'altro anche ieri per molti operatori del settore, però a volte anche senza spendere grandissime cifre si possono cogliere delle opportunità straordinarie. Ci sono vari modi con cui spostarsi sul territorio, varie modalità, e ci sono varie modalità con cui si possono approcciare delle bellezze veramente eccezionali. Basta vederle con l'occhio giusto. Noi per fare questo, quindi metterci l'occhio giusto, abbiamo il nostro primo ospite di questa serie di appuntamenti che andrà avanti più o meno un mese, ed è Piero Rosa Salva, presidente Vela, cioè viene da Venezia Marketing Eventi e tra l'altro è un delegato di Venezia, Consorzio di Promozione Turistica della città di Venezia, Promove, che rappresenta bene tutta questa realtà, perché ha un'esperienza come assessore nel Comune di Venezia in passate ere, diciamo così, altre vite, ha un'esperienza territoriale nell'ambito del commercio. Insomma, Rosa Salva, per molti che sono del territorio veneziano e mestrino, conoscono bene di cosa si tratta, certo. E insomma se ne intende molto, e dal punto di vista tecnico, operativo, ma anche di gestione può darci, diciamo così, i lumi necessari. Quanto è importante a questo punto continuare a puntare sulla promozione del nostro territorio, perché come si calano così, ci si allenta un attimo, si nota che poi i turisti scappano da altre parti, da altri allettamenti, cioè noi siamo molto vulnerabili e sensibili come persone, vero? Beh, innanzitutto buongiorno a tutti i telespettatori e ovviamente è un onore essere qui a iniziare questa serie di trasmissioni che trovo anche intelligente come programmazione, e il compito naturalmente è piuttosto delicato e certamente trascende un po' anche i miei ruoli, però ben volentieri do questo contributo su invito appunto del Promo Venezia, che mi ha chiesto di partecipare a questa trasmissione. La domanda è assolutamente pertinente. Il turismo è cambiato in modo incredibile negli ultimi decenni e quindi la competizione globale è diventata strepitosa. Se pensiamo che solamente un secolo fa noi vediamo in Occidente nascere il fenomeno del turismo dal punto di vista economico, perché prima si trattava di una attività romantica e culturale che vedeva peraltro coinvolte delle esigue minoranze di persone. In qualche modo il turismo è stato inventato nel Mediterraneo in parallelo un po' tra Cannes e Venezia, e ricordiamo che i primi grandi alberghi del Lido di Venezia nascono a cavallo della fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento, e pensiamo anche alla straordinaria intuizione che venne fatta allora, perché costruire degli alberghi allora di centinaia di stanze, non voglio fare pubblicità, ma i nomi dell'Excelsior, del De Ben al Lido come le grandi strutture di Cannes, eccetera. Quindi pensiamo all'epoca, quando il turismo era praticamente inesistente, sarebbe come... Penso di poter dire se oggi decidessimo di fare un grande albergo sulla Luna in termini di visione così avanzata e così anticipata di fenomeni. Perché prima in realtà bisogna anche ricordare questo, che tanti
esistevano delle forme di turismo, tra virgolette, però erano molto stanziali, cioè c'erano le residenze turistiche, la Riviera del Brenta è un esempio, ma di tutt'altro genere, non c'era l'idea di pagare per stare in una stanza d'albergo, questo non era il passaggio. Le locande o comunque i luoghi, gli alberghi erano visti soltanto per brevissimi soggiorni e assolutamente non erano concepiti come adesso noi li concepiamo. Non a caso il termine turismo stesso è molto recente, in termini proprio lessicali. Prima si chiamava villeggiatura, da villa, villeggiatura. Non a caso tutti noi vivevamo anche pochi decenni fa, facevamo in montagna magari un mese, 2 mesi e quant'altro, o in altre località. Quindi il fenomeno è completamente cambiato, ma io credo che ai telespettatori interessi di più avvicinarci al presente e dire che appunto l'affacciarsi di nuove ricchezze, soprattutto in nuovi paesi, ha spostato completamente la domanda. L'offerta non in tutti i paesi si è attrezzata in modo adeguato, l'Italia come è noto è stata una delle più grandi mete del turismo mondiale da sempre e per sempre, ci auguriamo, anche perché la ricchezza del nostro patrimonio artistico, monumentale, paesaggistico, ambientale e quant'altro è assolutamente riconosciuta in tutto il mondo. Certo, noi facciamo ancora oggi purtroppo molti errori, da un lato errori di carenza di programmazione e di valorizzazione, pensiamo tutto al nostro sud, pensiamo a bellezze inutilizzate anche dal punto di vista di turismi non solo balneari ma anche legati alla montagna e alla campagna e potremmo dirne molti, oppure facciamo degli errori di scarsa d'utilità, di scarsa capacità di adeguarsi alla domanda che sta cambiando in modo. Quindi, come lei ha detto all'inizio, non si può allentare assolutamente la presa perché una qualsiasi rilassamento provoca immediate conseguenze. Se poi ci aggiungiamo appunto una crisi planetaria negli ultimi anni che investe in particolare l'Occidente e nell'Occidente vi erano i grandi bacini di clientela che venivano nella nostra regione, il gioco è fatto e dobbiamo impegnarci molto. Ecco, tra l'altro una cosa, lei ha detto appunto degli errori, questo è molto importante perché effettivamente tante volte si trascurano delle particolarità del nostro territorio che potrebbero essere dei patrimoni straordinari. Andiamo all'estero e vediamo che vengono valorizzate delle cose che se fossero da noi manco le guarderemo, veramente, cioè, ti portano a vedere dei sassi, con tutto il rispetto parlando per i sassi stessi, però è tutt'altra cosa che da noi, noi trascuriamo questo. E tra le altre cose mi è capitato anche di recente parlare di questi aspetti con giovani americani che stravedono l'opportunità di venire in Italia, anche se la reputano estremamente onerosa economicamente, ma ambirebbero a un soggiorno, a un fare i turisti in Italia, soltanto che dicono ma in realtà si parla poco da loro d'Italia, voi promozionate poco il vostro paese. E questo mi ha lasciato perplessa perché noi italiani non sappiamo quanto si promoziona all'estero dell'Italia effettivamente, però poi parli con loro, oppure siamo stati recentemente in Ungheria, conoscono benissimo l'Italia, però non sanno che cosa andare a vedere, quindi vuol dire che manca anche una promozione nei bacini giusti del nostro paese, tutto sommato. Quindi dove finiscono anche questi fiumi di investimenti di cui ci parlano a livello governativo che però non sortiscono, oppure vanno in bacini che non sono quelli corretti? Che dovremmo essere invasi teoricamente dai turisti. Credo che sia giusto che, anche per rispetto dei nostri telespettatori, noi ci facciamo anche un esame di coscienza, quindi non possiamo negare che il nostro Paese non ha mai, purtroppo non solo in questo campo, saputo costruire una strategia organica di brand. Il marchio Italy sostanzialmente. Il Made in Italy anche nella moda, anche in altri campi, si è affermato per la geniale capacità degli imprenditori più che per una capacità di interpretazione strategica dei nostri governi o del nostro sistema Italia. A cascata possiamo dire che anche qui nel Veneto, forse nel passato insomma, più lontano si poteva fare meglio, però devo dire che il Veneto certamente già si distingue in modo molto positivo. Ricordiamoci che è stata la prima regione dove è nata una legge regionale per il turismo, recentemente è stata riaggiornata e riportata magari a essere più funzionale, ma comunque il Veneto ha una grande tradizione sotto questo
profilo, ma al Veneto è mancato appunto l'input e l'indirizzo a livello nazionale. Pensiamo che il nostro paese di fatto ormai da decenni non ha più un Ministero del Turismo vero e proprio, adesso la delega al turismo è stata riportata all'interno di altri dicasteri, però vi è sempre stato un atteggiamento un po' campanilistico, un po' artigianale, la stessa promozione all'estero era vista più come un'operazione di PR, i famosi ENIT, Ente Nazionale Italiano per il Turismo, aveva dei faraonici e bellissimi uffici nelle principali capitali del mondo, ma magari erano paesi dove il flusso turistico non era così importante, o era importante ma non era quello del futuro, e quindi c'erano molti costi, ma erano tutti costi di mantenimento di una struttura più che di una intelligente capacità di promozione. Venendo a noi, il Veneto invece, devo dire, ha sempre avuto la capacità di interpretare anche la sua straordinaria molteplicità. Da quanto ho capito, questo ciclo di trasmissioni infatti interpreterà i vari temi, perché noi siamo la regione più turistica d'Italia, come è noto, la provincia di Venezia è la provincia, la regina. La provincia più turistica del Veneto, e il Veneto è certamente, con i suoi 60 e oltre milioni di presenza, è la regione assolutamente leader, ma lo è non solo perché abbiamo questo gioiello di Venezia che è un po' la locomotiva di questa promozione turistica, ma ci sono le montagne più belle del mondo, ci sono delle terme straordinarie, c'è tutta una serie di città d'arte e c'è tutta la cultura che va da Verona appunto a tutte le altre grandi città, Padova, Vicenza, tutti i capoluoghi, ma non solo, abbiamo questa straordinaria capillare presenza di realtà turistiche anche nei centri che poi non sono minori, sono cittadine importantissime. Abbiamo visto pochi giorni fa inaugurato e riaperto il percorso sulle mura di Cittadella, una città fantastica. Come lei ha detto molto bene, all'estero una realtà come questa sarebbe già di per sé una meta. Purtroppo noi siamo troppo ricchi da questo punto di vista, allora magari talvolta smarriamo il valore, e questo riguarda, se vogliamo fare un po' una zoomata sempre più stretta, dopo essere passati dal Veneto alla nostra provincia di Venezia, che mi pare sia oggi il tema un po' quello anche della trasmissione. Anche a Venezia noi indubbiamente nel passato siamo stati un po' pigri, perché forse avevamo talmente abbondanza di turismo che forse ci siamo un po' adagiati sugli allori, e in particolare per tutto quello che non riguarda la città storica in senso stretto, mentre il patrimonio straordinario della Laguna di Venezia, delle sue isole, ma lo stesso Lido di Venezia ha subito negli ultimi decenni un certo invecchiamento nella proposta, che peraltro negli ultimi tempi con una nuova imprenditoria, una nuova generazione di imprenditori forse si sta riprendendo. Perfetto, allora adesso noi interrompiamo un attimo, abbiamo fatto questa introduzione generale, quindi per capire determinati aspetti molto importanti, entreremo poi a vedere Venezia, gli eventi che ci sono, ce ne sono tantissimi, ce li racconterà, avremo delle immagini anche molto belle, subito dopo la pubblicità però. Allora, dicevo, partiamo con Venezia, partiamo con la Laguna, partiamo con gli eventi e anche con le immagini. Allora, ci racconti che cosa ci riserva? Perché giustamente la nostra ospite di ieri, dell'Ava, diceva tanti ospiti degli hotel non sanno che c'è la regata storica, non sanno che c'è il Redentore, non sanno che ci sono un sacco di manifestazioni. Perché? Perché non ne giungono a conoscenza, dicono se l'avessi saputo sarei venuto anche quei 2 o 3 giorni prima, allora adesso li facciamo vedere, li raccontiamo. Carnevale, vabbè, questo è già di per sé. Devo dire che in realtà oggi noi, grazie soprattutto a internet, insomma, e alla rete, sottovalutiamo la conoscenza che hanno in realtà i turisti di quello che succede a Venezia e in generale in tutto il mondo. Direi che anche noi, dico noi perché anch'io insomma vengo da una famiglia, da un'attività commerciale, insomma forse dovremmo essere anche noi un po' più proattivi
e nei nostri siti, nel nostro modo di comunicare al turista, avere un attimino, dedicare un po' più tempo ad arricchire i nostri siti con i link che l'amministrazione comunale e le società che si occupano di queste cose mettono assolutamente a disposizione. Peraltro non c'è dubbio che la comunicazione non è mai abbastanza. Non è un caso che il nostro sindaco Giorgio Orsoni, il sindaco di Venezia, negli ultimi anni ha fortemente voluto la creazione di questo soggetto che oggi io presiedo, che è la società Vela, che già esisteva ma che ha incorporato la società Venezia Marketing Eventi e la società Venezia Eventi e Congressi, che già organizzavano la parte eventi e marketing territoriale da un lato e l'attività congressuale, quasi una sorta di convention bureau, ma in realtà essenzialmente concentrata sul Lido di Venezia. Quindi si sentiva il bisogno di un soggetto che avesse una capacità più aggressiva e integrando gli eventi, la parte congressuale e i servizi, quindi anche poter avere degli sportelli più vicini anche al pubblico, ma indubbiamente la sfida si gioca su internet. Devo dire che oggi noi abbiamo sia il portale del Comune di Venezia, sia il nostro sito, il sito che prima era appunto della Venezia Marketing Eventi, oggi quello di Vela Spa, ha una programmazione e un'informazione direi molto ampia. Lì troviamo per esempio persino le date dei carnevali dei prossimi 10 anni volendo. Ecco. Poi ricordiamoci che alcune date negli eventi veneziani sono fisse, perché la regata storica è sempre la prima domenica di settembre da 100 anni a questa parte, e il carnevale appunto dipende dalla Pasqua e noi comunichiamo le date per tempo. Indubbiamente si può fare meglio. Però il Redentore? Il Redentore è, come noto, la terza domenica, cioè di luglio. Di luglio, certamente sì. Quindi voglio dire, in realtà dobbiamo anche un po' più interagire meglio, ma è compito soprattutto della parte pubblica mettere in condizione gli operatori di essere più informati. È anche compito invece degli operatori aprirsi un po' più al dialogo ed essere più forse collaborativi nella distribuzione, nella enfatizzazione di queste manifestazioni. Devo dire che negli ultimi anni, ripeto, su input dell'amministrazione comunale è stato fatto un forte lavoro di restyling delle manifestazioni. Pensiamo al Carnevale, per esempio, che è certamente la manifestazione regina di Venezia. Il Carnevale moderno nasce oltre 30 anni fa, sulla spinta poi appunto degli imprenditori che a Venezia registravano un calo vertiginoso della presenza turistica nella stagione invernale, non esisteva una continuità di turismo. Quindi da un'esigenza ben precisa. E quindi nasce in quell'epoca appunto anche il Promuove, per promuovere appunto la Venezia d'inverno, e quindi nasce questa idea di riprendere le tradizioni del carnevale settecentesco con una grande manifestazione invernale, e questo è stato un formidabile volano dal punto di vista economico. Studi anche recenti danno a decine di milioni di euro, si parla tra i 30 e i 40, con delle punte anche verso i 50 milioni, l'indotto immediato che il Carnevale di Venezia porta nel territorio. E guardiamo con attenzione anche la ricaduta fuori dalla città di Venezia, perché è provato che una percentuale non irrilevante di questa ricaduta è almeno nella cintura che attorno a Venezia, fino a Padova, Treviso, persino le località balneari aprono i loro alberghi in parte già nel Carnevale, specialmente quando il Carnevale non è molto anticipato, ma è più verso la fine di febbraio e i primi di marzo. Colgo l'occasione per dire che il Carnevale 2014 sarà dal 14 febbraio al 4 marzo. Queste date... 14 febbraio, quindi da San Valentino, e anche si coincide. Infatti qualcuno già, ecco un messaggio che possiamo dare alle nostre attività imprenditoriali, agli albergatori e quant'altro. Pensateci già a quel weekend venerdì 14, 15 e 16 che sarà il weekend di apertura del Carnevale, perché è un weekend dell'amore, è un weekend che comincia con San Valentino. Ricordiamoci che proprio
su spinta, su idea del nostro sindaco Orsoni, da 3 anni il carnevale non è più limitato a 2 weekend, ma è stato allungato a 3 weekend più il martedì grasso. Questo ha portato una migliore spalmatura degli eventi e un maggiore impatto anche turistico. E quindi già il fatto di cominciare con San Valentino speriamo ci porti una prima parte del carnevale molto dolce e molto legato anche a messaggi positivi. Poi finirà il 4 marzo, questo per dire alcune date. Però tra l'altro ricordiamo che appunto Venezia è una città romantica che si presta anche a questo, come anche Verona, per carità. Ma come no, c'è San Valentino a Verona che è un bellissimo appuntamento. L'hanno trasformata veramente. È stato creato un format molto bello anche a Verona. Infatti, e gli stranieri, ho saputo, soprattutto da oltreoceano, amano queste cose molto dolci, sdolcinate, eccetera. Si identificano. Per cui promozionarle nel modo giusto può essere che attiri un determinato tipo di... Venezia di per sé viene vista come una città ovviamente molto romantica e molto vicina a questo tipo di approccio, per cui chiaramente noi dobbiamo anche renderla un pochettino più glamour, forse più meno legata solo alla cultura di altissimo livello, senza smarrire ovviamente la cultura, che peraltro anche a Carnevale vi è il Carnevale della cultura che affianca quello di piazza, quello festoso, ma che indubbiamente ci ha dato molte soddisfazioni. Dicevo di un restyling che è stato fatto negli ultimi anni. Perché? Perché le grandi feste veneziane, segnatamente la festa della Sensa, la festa dell'Ascensione, che si svolge sempre attorno alla seconda metà di maggio, e la festa del Redentore appunto, che gravita sempre attorno alla metà di luglio, e la festa della regata storica, che invece è fissa canonicamente individuata nella prima domenica di settembre, nascevano come feste e manifestazioni di un giorno solo. Giustamente gli operatori economici e gli albergatori in particolare hanno chiesto che noi potessimo creare invece un format di un paio di giorni, in modo che si creasse una offerta più significativa, che portasse un turismo più residenziale, non solo pendolare. Questo in effetti lo stiamo facendo, l'abbiamo fatto e qualche segnale già lo abbiamo avuto, ma naturalmente molto si può fare. Quello dell'informazione è un problema gravissimo. Cito un altro dato che abbiamo verificato: pochissimi turisti sanno che a Venezia c'è il casinò. Mentre se uno va a Las Vegas, ci sono stati degli studi che hanno detto qual è la percentuale di persone che vengono in una località perché c'è il casinò. Vabbè, sia a Las Vegas è il 90%, grosso modo, forse anche di più, a Monte Carlo magari è il 50%, che ne so. Ecco, da noi il casinò è una scoperta che fanno quando arrivano, mentre anche lì so che l'amministrazione della casa da gioco ha aperto tutto un filone di informazione anche remota, in modo che ci sia già una attenzione preventiva. Noi dobbiamo migliorare molto tutti i servizi che consentono al turista di decidere da casa cosa vuole fare, cosa vuole vedere, e questi servizi ormai sono accessibili a tutti, anche chi non è tecnologicamente molto evoluto. Devo dire che ormai tutti noi, prima di andare in vacanza o anche prima di scegliere una località, ci curiosiamo su internet e ci piace un po' cercare di capire. Come ha detto lei, talvolta andiamo in località che hanno soltanto una piccola cosa da vedere, che a Venezia per esempio, ma anche in tutte le altre località del Veneto, sarebbero trascurate. No, ma anche la cosa significativa, adesso qui stiamo vedendo degli eventi che in sé per sé, questa è la festa del Redentore, no? Che secondo me è uno spettacolo, solo vedere tutte queste imbarcazioni in laguna è una cosa straordinaria che chi viene dall'estero neanche può immaginare lontanamente. C'è un altro aspetto che peraltro anche la Regione su questo ha puntato, e forse bisogna ancora più investire, perché chi è stato una volta a Venezia, 2 volte, dice sì, l'ho vista, solito percorso, Piazza San Marco, Rialto, le solite cose. In realtà ci sono poi i percorsi misteriosi, no, di Venezia, luoghi insoliti, inusitati, su cui sono stati scritti anche dei libri, sono stati degli approfondimenti. Abbiamo un giornalista, Toso Fei, che diciamo, ha dato anche la sua fama in queste ricerche approfondite di misteri, fantasmi, storie recondite, per vedere
vedere gli angoli di Venezia, e quindi tu puoi tornarci un innumerevole numero di volte se hai l'accompagnamento per scoprire questi luoghi straordinari che ti fanno vedere una città completamente diversa, in un angolo prospettico nuovo, quindi di storie vissute in questa città e di famiglie antiche che comunque hanno fatto la storia di questa città, che poi si è evoluta nel tempo, perché adesso noi la vediamo così. Immaginiamo un tempo quando Piazza San Marco non era così, ma era battuta coi cavalli che la percorrevano, per esempio. Cavalli, quindi, animali di vario genere. Esatto, quindi tutt'altra, campi e campielli non erano come sono adesso, ma in tutt'altra situazione. Quindi far sognare anche i più giovani, farli pensare, farli rivedere una città può essere estremamente interessante. Bisogna vederla farla vedere con occhi diversi, quindi è l'amministrazione che avrebbe questo compito, no? Ma io credo che quello che si sta facendo, ripeto, le risorse sono poi poche, sono sempre meno, per cui dobbiamo anche fare molto sistema. Questo è assolutamente fondamentale e credo che questo, almeno a Venezia, si sta facendo. Devo dire peraltro che per le mie esperienze appunto legate agli eventi e anche legate ad altre attività mie, ho verificato che sta nascendo la nuova generazione oggi di imprenditori che si affaccia sul mercato rispetto alla mia e a quella dei nostri genitori, è indubbiamente molto più attenta a queste operazioni di sistema. Noi vediamo per esempio che ormai attorno a Venezia, se nel passato vi erano delle forme di campanilismo, quasi di invidia tra città e campanili veneti, ormai i sistemi vengono integrati. Ormai quando si parla dell'area termale di Abano, Montegrotto, Calzignano, è tranquillamente ormai inserita a Venezia tra le destinazioni che sono considerate la gita e l'escursione. Ma non viceversa, per esempio, ecco, e questo è un altro aspetto. Questo è vero, indubbiamente Venezia sta reinterpretando la propria offerta turistica e partendo dallo zoccolo duro, che è quello dei milioni e milioni di persone che ci vengono e delle circa, pensiamo che sono circa 10 milioni scarsi comunque le presenze pernottanti a Venezia nei vari livelli di strutture alberghiere, ma comunque certamente anche Venezia sta cominciando a interrogarsi sulla necessità di ampliare la propria offerta per due motivi. Il primo perché ci sono ormai molti turisti di ritorno, cioè turisti che sono già venuti a Venezia più volte e che, come giustamente osserva lei, vogliono suggestioni differenti. E poi perché comunque si affacciano nuovi tipi di clientele per le quali non basta più il giro in Piazza San Marco, non bastano più le bellezze museali e l'alta cultura che comunque c'è, perché la Biennale, la Fenice con i suoi successi straordinari, l'attività teatrale e quant'altro sono comunque un magnete straordinario. No, ma poi soprattutto, secondo me, la interrompo solo un secondo, che c'è un aspetto del quale la regione ha sofferto, sta soffrendo, il turismo veneto sul Veneto. È un'altra cosa, una ricchezza, un patrimonio come Italia su Italia, che sta venendo meno perché la crisi ovviamente ha distrutto anche questo, poi quando c'è stato l'accorpamento dei ponti ha disincentivato ulteriormente. E invece il Veneto è una popolazione che ama molto muoversi, che ama girare, che ha sempre creato grandi traffici nei fine settimana nei ponti, che adesso invece sta molto più ferma perché non può permetterselo. Però la centralità di Venezia e la fruibilità attraverso anche mezzi di trasporto pubblici eccetera potrebbe consentire, se c'è l'incentivo, ad andarci, a continuare e a creare questa cultura nei giovani, perché i bambini di adesso che stanno vivendo questo periodo, se non sono educati a un certo tipo di cosa, difficilmente poi cresceranno e la matureranno. Sì, può anche essere, però è già un percorso diverso, per cui bisogna appunto cercare di bypassare questo problema creando delle opportunità diverse, no? Ma l'amministrazione comunale sta lavorando in modo straordinario per esempio rimodulare tutto quello che è la mobilità, l'accessibilità della città, la famosa realizzazione del tram che arriverà a Venezia, tra l'altro in modo intelligente, non arriverà solo a Piazzale Roma, il solito imbuto che per molti anni è stato considerato l'unica via di accesso, ma invece arrivando nella zona portuale fino praticamente alle Zattere consentirà un approccio anche diverso, perché la differenziazione
dei flussi turistici è uno dei grandi temi, perché in un centro storico così piccolo e così fragile l'impegno a fare arrivare le persone non solo nel terminal principale destinato ai residenti e al movimento business che comunque c'è, ma anche arrivare ai lati del nostro bel pesce della laguna, e poi una volta comunque scesi a Venezia cercare di spalmare questa linfa del turismo anche nelle località meno note, meno celebrate, risale anche a quello che lei citava molto opportunamente, cioè alla valorizzazione, anche grazie a persone straordinarie come lei ha citato Alberto Tosofei, altri studiosi, scrittori che hanno saputo interpretare la città in modo diverso. E poi si apre la grandissima sfida della laguna. No, infatti io adesso la interrompo un attimo. Sfida della laguna, andiamo anche in laguna perché non bisogna perdersela. Pubblicità e poi andiamo in laguna. Molto volentieri. Eccoci qua. Parleremo anche un piccolo capitolo all'enogastronomia se facciamo in tempo, perché poi ci sono delle cose, gli spunciotti, sono gli assaggi, quelle cose piccole che si possono assaggiare a Venezia, e ci sono ancora i baccari, tra l'altro, che sono dei luoghi straordinari. Per fortuna rimangono che ancora. rimangono, dove puoi assaggiare veramente delle chicche fatte ad arte, devi saperli trovare, questo è l'unico problema, di saperli trovare. Ma andiamo in laguna e quindi parliamo della laguna, delle isole anche della laguna. Certo. La laguna è stata ovviamente a lungo trascurata nella sua impostazione turistica, anche perché io mi sento di poter dire, anche facendo un esame di coscienza, noi veneziani forse temevamo che promuoverla l'avrebbe rovinata e stravolta, per cui al di là dei fenomeni legati al vetro di Murano e al merletto a Burano nel passato, però insomma tutto sommato ce la tenevamo un po' troppo per noi la laguna, invece ovviamente bisogna avere il coraggio di aprire, di promuovere, di renderla praticabile, senza per questo ovviamente stravolgerla nel suo aspetto paesaggistico, ma è evidente che la laguna è un patrimonio connettivo che solo vivendola e frequentandola si capisce anche meglio la storia di Venezia, la sua nascita, e è un po' il collegamento di Venezia con il resto del mondo, ma prima di tutto con i territori circostanti, che sono stati anche i primi che la Serenissima ha conquistato benevolmente, in qualche caso meno benevolmente, ma indubbiamente delle quali che ha valorizzato comunque in ogni modo. E devo dire che la laguna non è la destinazione del turista frettoloso. Se voglio dire, solo il pernottante, solo il turista che rimane a Venezia un paio di giorni, più giorni, affronta la visita della laguna. I dati sono significativi. Sui turisti pernottanti lo shopping rappresenta il 60% dichiara che fa shopping, il 95% ovviamente che passeggia per la città, il 76% dice che frequenta le chiese e i musei, il 38% però, che non è poco, dice che fa una gita alle isole. Queste percentuali precipitano invece per quanto riguarda a pochissime percentuali proprio irrisorie, da una cifra, 4-5%, sotto il 10% comunque, per i turisti che a vario titolo sono varie le categorie dei non pernottanti, possono essere pernottanti fuori che vengono a Venezia un giorno, possono essere persone che non pernottano per nulla e vengono un giorno solo. Comunque le percentuali precipitano. D'altra parte è evidente che il focus del turista frettoloso rimane nell'area marciana, nell'area realtina, insomma nel cuore della città. Sì, però il turista si fa portare, posso dirlo, veramente si fa trasportare, sta a chi organizza, dico voi in senso generico, sì, certo. Spingerlo, portarlo, allettarlo, perché quando vai in una realtà sei un po' frastornato, sì è vero, la puoi guardare in internet, alcuni sono organizzatissimi, altri però c'è la pigrizia, e quindi portarli fuori dalle consuete, oppure avere una comodità, cioè il vaporetto per andare, visitate l'isola, la Giudecca, anziché
ci vai se vedi che c'è l'attracco, se vedi che è segnalato, se c'è qualcosa da vedere, altrimenti resti lì e giri un po' supinamente, per cui bisogna spingerli verso altre... No, non c'è dubbio, come sempre la verità sta nel mezzo. Noi dobbiamo fare un lavoro di maggiore fantasia nell'offerta, infatti, c'è assolutamente. tantissimo. Tenendo conto peraltro che i trasporti pubblici ovviamente sono molto costosi e le linee che possono toccare tutte le isole della laguna sono improponibili, se non per i più perché costerebbe una follia portare, però da questo punto di vista c'è un diportismo privato, c'è una serie di intraprendenza anche da parte di privati, ma indubbiamente, ripeto, con le dovute cautele, perché non possiamo nemmeno rovinare, cementificare, e questo non lo vuole nessuno, però indubbiamente stanno nascendo delle proposte, mi risulta ci siano delle prime proposte anche di appunto gite su barche tradizionali con della ristorazione a bordo, anche di tipo primitivo, penso che potrebbero fare magari qualcosa di più, anche i pescatori stessi che magari possono avere dei momenti di crisi nel loro lavoro e magari inventarsi delle ospitalità a bordo. Certo che poi dobbiamo tenere presente che anche noi viviamo in un paese dove molte normative sono molto rigide, anche giustamente rigide, per sicurezza, per quant'altro, ricordiamoci. La burocrazia ci imbalsa. È tutto molto difficile, certe volte noi ci impantaniamo anche su situazioni non facili da gestire. Ciò detto, io credo che una spinta forte anche all'uso turistico e la promozione della laguna avverrà in questi prossimi anni in concomitanza con l'Expo di Milano, perché ricordiamoci che l'Expo di Milano del 2015 è dedicato all'alimentazione, all'acqua, a tutti questi temi dell'ambiente e soprattutto alla valorizzazione di questi. È noto che Venezia ha sviluppato, cioè all'interno dell'amministrazione comunale vi è un'attività che appunto si sta occupando di valorizzare iniziative private, queste non prevedono dei costi per risorse, non ce ne sono, ma di metterle in rete, valorizzarle, ed è stato fatto in questi mesi un lavoro di far emergere delle proposte per un turismo e comunque per una frequentazione anche della laguna, delle sue eccellenze. Abbiamo comunque delle attività che sono state fatte da volontariato, da associazionismo, penso al Lazaretto Nuovo, penso a molte altre cose, ma penso anche alla magia di San Francesco del Deserto, che è un'isola che per fortuna i nostri frati hanno conservato per secoli, veramente. Che ovviamente va visitata con grande sensibilità e attenzione, ma che da sola merita una valorizzazione, una visita. Indubbiamente la laguna, penso alla laguna sud con tutte le sue valli da pesca, possiamo dire anche forse un'eresia, ma lo stesso Mose, io penso, svilupperà in futuro un turismo anche di giovani, di tecnici, perché il fascino di quest'opera, come noi magari andiamo in Egitto a vedere o in Cina le grandi dighe, le grandi... non dobbiamo sottovalutare anche questi aspetti, perché comunque queste grandi opere della tecnologia, dell'ingegneria, sono comunque momenti interessanti. E poi vorrei chiudere dicendo che, parlando di lagune e di acqua, una tappa fondamentale che va scritta alla tenacia del nostro sindaco Giorgio Orsoni è stata quella del recupero dell'arsenale alla città. Questa è una cosa formidabile che apre grandissime prospettive. L'arsenale, come è noto, era già in parte utilizzato dal Biennale, ovviamente dalla Marina, col centro di studi, e per carità benissimo, molte sue parti erano già vitali, però la restituzione dal demanio alla città consentirà una maggiore vitalità promozionale, e di questo si sta molto occupando l'amministrazione comunale. E quindi io penso che il futuro del turismo a Venezia sarà certo più ricco dal punto di vista delle offerte, e quando Venezia va bene, io penso la locomotiva del Veneto dal punto di vista turistico, considerando anche l'ottimo lavoro che stanno facendo altre città come Verona, per esempio. Ma di altre città parleremo prestissimo, quindi andremo anche nelle altre città d'arte del Veneto, maggiori, anche le minori naturalmente. Noi dobbiamo ringraziarla, il tempo è volato, ci ha fatto veramente immergere in tante
tante opportunità, speriamo che possano essere anche per voi piacevoli, interessanti, magari da considerare, quindi chi ha la possibilità vada in internet, visiti un po' tutte le varie occasioni, se no ci sono tantissime anche altre occasioni dei libri dedicati che vi fanno vedere degli aspetti reconditi, che poi libri che si possono trovare anche alla Venezia stessa, quindi si va in qualche libreria autonoma e indipendente, lì si trovano tanti manuali per scoprire la città. Grazie ancora, grazie della collaborazione alla Regione del Veneto, grazie a Piero Rosa Salva e naturalmente noi ci ritroviamo prestissimo per un altro capitolo. Questa sera vi aspetto alle ore 21 per la diretta approfondimento, parliamo di sociale, parliamo di anziani, parliamo di tanti problemi e dei soldi che mancano e quindi cosa fare per i pensionati e non solo.